Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Ma se usciva crazy per 50 eravamo tutti contenti, è normale bro, è il gioco, però l'ha fatto male per come l'ha trollata Due Vabbè ho fatto vincere sti luridi, ho perso io e ho fatto vincere sti luridi, incredibile Ovvio Johnny Madonna puttana, del dio della madonna, della madonna della puttana Che cazzo Ma bro Gab ho smesso di giocare, anche se ieri 2 euro sul 23 li ho messi comunque per fortuna l'ho preso faccina sorridente Fai schifo pochino, se non l'avessi preso avresti pianto Probabilmente 22 Grazie Al per la sabettina giftata a Carlo Cracco Mamma mia Carlo Cracco con la sab è pericoloso Bro Perché mi ha sloggato? Bro Ma io stavo giocando a BJ Cos'era? S'era cagato ancora addosso in giro bro? Sì Mi ha detto che l'ho sonnato su in camera e li faccio ma Gli ho detto Ale Ecco Vabbè Ma perché si cagava addosso? Non poteva andare in bagno Tenersela Eh ma infatti ma era andato in bagno gli faccio ma gli ho detto Ma Gli ho detto cos'è combinato gli ho detto di oggi Cioè è uno dietro l'altra Che faccio? Poi ti ho cercato dappertutto Vedete sono No Passi una maccia il cadurè No non ci credo Non ci voglio credere Che te io gli vuoi? Piazza delini scusa Scusate Scusate È un villaggio turistico questo canale Sulla seconda Sulla terza No non sulla prima Ma non sulla prima Non morì Non morì Non morì Non morì Oddio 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 Doveva continuare Porca troia Doveva continuare Doveva continuare E dammelo sto due nel mentre Non mi parebbe schifo E insomma però costi uno eh Costi cazzo di uno Ma insomma Gabbati Hai ragione Hai ragione Ok Ho finito Ciao ciao È stato un piacere parlare con te Eh Vi sentiremo presto Ciao Ciao David Ciao Pastino Ricorda che ti odio Ciao caro Ciao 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 Oh Gabri Comunque Finora Finora tutte persone Che hanno saputo dire la loro in maniera molto razionale molto pragmatica senza Che possa portare fortuna Ti ringrazio per i sei cucciolo bentornata Le ha? Oh i Jack ma tanto boh sono due spicci in verità C'è una mia frega un cazzo appunto 30 centesi Da me sta cazzo di full page fatta come si deve Niente Con quei 10 mi avevi fatto sperare Invece due spicci C'è letteralmente la bet Mi ha ridato Bene Bella sta madame destiny Vedo che sono tutte propense a farmi galleggiare Il slot Shhh Shhh Silenzio Shhh Shhh E si gudicchia Si gudicchia Si guticchia Si torna una start no? Let's go 0 a cento euro di prof Ce l'ha fatto還'asta Il metalismo di Gary Assurdo euro a testa ormai abbiamo pozzato bro c'era proprio la bonus santa sono stati già 3-400 voilà allora schemino molto tranquillo ci sorride attivo la gamma anche tu perché non attivi la gamma anche tu come postina guarda che bello che è il postino lì ma tu hai un fetish con me bro no perché tu hai un fetish con me vabbè perché mi vuoi vedere 100 euro e passa non fermarti ti prego una funzione fino al finale sììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì chi è che mi insulta ma come ti chiamate pastina tipo mariana ma poi io sono anche mod del tyler quindi non ho potuto oh funziona bimbo merda grazie fratta per i 5 slot ah sì ma poi io sono mod del tyler quindi stanno insultando anche me yes sir piccola il mio verde baby il mio verde baby il mio verde cazzo e che cazzo si inizia con un po' di profit ogni tanto sì piccolina il contratto raga perché c'ho il contratto ve l'ho detto che c'ho il contratto raga yes fottuto sir baby oddio il 10 il 10 un attimo un attimo un attimo no Sì